La panca! Ma è lì che me l'ha detto! Amici, prima di tutto Ma è tutto a posto, Fra? Mi hai fatto venire così in fretta qua, non ho potuto neanche cenare, sai che ci tengo, cavolo? Sai, l'altra sera, ti ho detto che sei andato da Jimbo e ci sono andato, però con lui c'era una ragazza, una sua amica Come sempre lui Eh, certo E boh, ci ho iniziato a parlare un po' la sera, durante la sera mi sembrava carina E prima che se ne andasse ci ho provato, ho detto, ma ci provo, io ho chiesto il numero e me l'ha data alla fine, dai Ma il piano è compito ancora Eh Ma dimmi un po' com'è Che stupido, casa di Max Come è potuto? Lo sai che mi piaceva? Lo so Max, scusami, sono cose che capitano No, una cosa che capita Si è andato semplicemente a cosa che capita Un drink, un drink là Eh, certo, perché il drink è la giustificazione Ma non è la giustificazione Non mi sono giustificando Ah, certo Però poi è colpa sua, è colpa sua, mi hanno vestito attillato Adesso è colpa sua Lei è la bella ragazza E certo è una colpa sua, cosa c'entro io? Ma guarda, meglio che si sentite, perché è colpa dell'arco Colpa dell'arco Sei insieme, sei la più bella figura Ciao No, ma aspetta, stai, ciao Non l'avessi mai fatto No, ma se ho fatto tutto il super long successo e ho la chiedata di scusa Tranquillo, tranquillo Una donna è normale quanto l'amicizia Amici per di tutto Amici per di tutto Amici per di tutto